Occhio alle volei qua eh, cioè arriva su giusto eh Occhio dieci Grazie a tutti. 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 Ma venite su io cari, non vi fermate lì, cazzo. Dite di fermare. Grazie a tutti. È solo che se è arrivato il pilota che era più. No, non vi fermate lì. L'oggi si è fermata Vai apri Ho cominciato a pupare No il file non veniva Eh cazzo vai Inguria Andiamo Su di là E io mi sono impiantato Porto Marcia più lunga Questo dove arriva Di là Di là Ma qua non sai mai Che cosa vogliono fare No lui viene su di qua Tu hai bocciato la radice Per quello che ti ha fermato Vedi Come ha fatto lui So che tu hai picchiato E ti sei fermato Ma dici che ho preso la radice Che mi ha impurato Sì sì anche tu È quella lì E tutti la prendono adesso Perché allora Mi sei fermata di colpa Perché cazzo è Sì sì è quella Vedi la piaga Ti fa probabilmente Che mi è la piaga Che io mi ha impurato